Per una questione di coerenza, Grasso avrebbe fatto bene a dimettersi anche da Presidente del Senato, oltre che riconsegnare la tessera del Partito Democratico. La senatrice Maria Spilabotte non usa mezzi termini per commentare la decisione del numero uno di Palazzo Madama di uscire dal PD, sottolineando come fosse stato lo stesso partito di Matteo Renzi a proporre e a rendere possibile la sua elezione. È l'occasione anche per commentare la nuova legge elettorale, approvata dal Parlamento con il voto di fiducia, e per sottolineare come ancora non sia stata presa alcuna decisione rispetto a una sua candidatura. Penso di aver lavorato bene e mi rimetto al partito, ha dichiarato. Finalmente l'Italia è un paese che ha una legge elettorale, perché fino adesso aveva una legge che c'era imposta dalla Corte Costituzionale, non era una legge elettorale. Ha una legge che è stata condivisa dalla maggior parte delle forze politiche presenti in Parlamento. Abbiamo sempre detto che le regole si scrivono insieme con tutte le parti politiche e soprattutto si dovrebbero scrivere le regole e le leggi elettorali per garantire governabilità al Paese. Non è la legge che il PD avrebbe voluto, perché noi avevamo puntato sempre ad un sistema maggioritario che garantiva sicuramente maggiore governabilità per il Paese. Forse è per questo che il Presidente Grasso si è dimesso, è andato via dal PD? Sì, una sorpresa giunta ieri pomeriggio, però obiettivamente non ne capisco le motivazioni, perché mettere la fiducia sulla legge elettorale non è vietato. Siamo alla fine di una legislatura, in cinque anni ormai non siamo stati capaci come Parlamento di votare, di dotarci di una legge elettorale perché quando ci siamo seduti al tavolo a discutere qualcuno si è alzato nel pieno della discussione e tante volte le leggi sono state affossate proprio dai voti segreti e dai franchi tiratori. Quindi se l'unico modo per dare una legge elettorale al Paese era quello di imporre la fiducia è giusto che sia così. Se il metodo non è piaciuto al Presidente Grasso, pazienza.